Questa è qui nel barra E va di giochi allora Questa è qui Questa è qui Questa va Nella scatola della cala Ma che faccio? Ma che faccio? Questa è qui Questa è qui Questa è qui Che morisci Questa è qui Questa è la riporria Non c'è posto Nooo Beh E poi qui non fermi l'onda No Questa è Questa è Questa è la posta Questa è la posta Questa è la posta Questa è un grillo Di giù Sì Sì Questa è la posta qua Aspetta Questa è la posta Inizio qua Questa è un disastro Non è serio così Non fa niente Non me lo sollele Perché? Devo stare là Perché era già Riordinato Ok Questo qui Che deve essere? Mettilo qua Mio Questo qui deve intendo Si vuole Andrebbe